I did all right Had no need to fight Tonight Beh ragazzi qui è la musica per trovare il mio canale Bentornati signori in un nuovissimo video Oggi sono qui ragazzi finalmente Per la centesima volta Sono arrivato diamante Su PS4, su Rainbow Six Si ragazzi sono molto soddisfatto Ho giocato tutta Tutta l'ho giocata in live Sul mio canale Twitch, chi mi ha seguito tutte le serie Ragazzi sapete benissimo quanto mi sono sudato Questo diamante Perché Rainbow attualmente ha un po' di problemi Ma solfoniamo quello Più che altro il problema più grande è la gente Rispetto ai problemi del gioco Perché lo sapete tutti ragazzi che se siete italiani Sono Gabo di Square e mi guardate in live Mi cercate, guardate dove sono Dove è la mia squadra, notare da vincere e fare i post su Facebook Però ho risolto l'ultima sera Dove sono arrivato diamante, fatalità Dove praticamente ho messo un minuto di delay Infatti qua avrete forse una partita Carina nel senso Una partita dove ho fatto un buono score stranamente Dove abbiamo fatto una streak di unici winner Quindi sono stato veramente contentissimo Della serata Sono tornato anche a giocare con Boommax Quindi sono veramente contentissimo So che non devo chiamarlo King of King Boommax però devo chiamarlo King of King Se non mi piace un commento Fatemi vedere se... Ditemi se mi avete seguito In questo cammino In questi giorni arriveranno dei video un po' strani Che ho registrato ieri sera in live Con Power Marza Quindi non manchiate Mi ricordo che tra un pochino Tra po' Spero la prossima season Mettano il mio sondolo su Rainbow Che sarà ottenibile solamente Facendo la sub al mio canale Quindi mi raccomando Il mio canale Twitch Quindi mi raccomando ragazzi Fate la sub che avrete il mio sondolo Io vi salvevi ragazzi Sono signori qui da Gabbo di SquareTut Lasciatemi un piaccio Un commento Vi lascio al video E buona visione GG Gabbo Ormai solamente È da Operation Health Che sono ogni season diamante Quelle che ho giocato Perché è l'unica che non ho giocato Ho scrivato Platino 1 purtroppo Vabbè Un bacione Bella Bomber Dai King of King Avete visto col delay di un minuto E oscurando la camera Che sto giro non l'ho fatto Quanto si fanno i culo Gli italiani costini Qua facciamo il buchino raga Mangiamo i sassi C'hai uno maxi Qua si Qua si C'ha in mafia C'ha bei tempi Minchia c'ha in mafia Sì ma li stai fai buchi LOL È vero non c'è un bel nessuno Qui da poco ho trovato Unforgotten Stai zitto E' passata la sciroba Ce l'hai tutta sull'angolo No bro Bomba Roberta full dieta Eh c'è il più cilindro Dai che palle Sei un pezzo di merda Che minchia uai mi spari Che mio coglione Ho pure smesso di sparare Per non ucciderti E son morto Si mi volevi pure salvare E' lì fuori Hai visto con i tuoi occhi Mamma mia ma seriamente Guarda c'è sempre tutti i one shot C'hanno una tacca Nemmeno Che mi tiri una No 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 Ok da un enemigo L'ultimo è da me vieni Fermo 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 Mezza tacca c'ha Chi ho bastone Grande prova C'ha pochissima vita Comunque L'ho detto io E' ancora là Arriva Sta a correre Guarda che be' entrata Dov'è raga E' entrata Scusa ma Vai la Ok Alex Grazie per i cinque mesi Fra Ciao zio Cosa cazzo sei connessionato Aspetta King of King Ma se pushassi dentro a caso E poi Mi ha spottato Mi ha spottato Ho visto la camma Che nessuno Anzi Sto mi aspettando Ma no E' a sinistra banco Come non Era lì dove c'era Hai presente il rettangolino E' qui dove c'era No non l'ho visto Ti giuro Gli ho rotto un mira Perché mi avevano sruncato il drone Sta sempre qua Che stupida Gianco in bomba raga Andatevi a dare una mano Lasciutare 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 Sono in fronte Raga Ah Gianco ce ne te The Fuser Gianco No dai No da dietro Mi è uscito Rega dalle scale dietro No ti ho diventato Allora il mira Sta tutto in fondo All'altra bomba Free è qui Tutto sulla sinistra Dietro sto coso Ti esce dalla finestra Sì sì Bello free Ma pure dietro Like bombax No Dio non c'è Troveri che Mi lascio davanti Ciò davanti Dai vabbè ragazzi non muore Sembro bombax Andiamo Grazie per i tre mesi Fra Il tuo video a Bologna Sì Ma poi alla fine Non c'eravamo sfidati Io contro te Bello Non mi pare Non mi pare Non mi pare Io ho betta Fai De me E No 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 Eravamo più vicino Il diverso Botto hash comunque Questa correva qua Ma ha scopato questo invece Ci sta Docca con 70 di vita Dovresti stare interno Sì Ma perché me lo dici tu No Gab è fortissima C'è docca I spot lì Pink giallo Porta lì Oh mio dio Ma che cazzo Guardo le cam Ah Le cam Come non flash Sono sottoccherate le cam Distruggete la Ma merda con questa Free distruggi la cam dietro di te Free distruggi la cam dietro di te Stai guardando Ah ok Distruggi la quella di Valkyria Gabbo distruggila pure te Gabbo C'è la dieta Dietro di te Distruggi te in altro E' nell'angolino Gabbo La diffuser qua Ricaricandolo Esce la luce lì A sinistra Gabbo lì Visto che belle cam Che metti Bella Grazie Ma la vedevo io Che guarda Strocco No non è il docco Che dai lo ti guarda Cazzo Ma io docco Ma è fuori? No è nell'angolino Free No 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 Free free Ma perché ti metti davanti? Eh vedi Non lo provi anche te Quello che provo avanti Sinistra Sinistra Tieni in camera Sinistra Ma quante munizioni aveva? Non ci voglio No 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 Sì È stato l'altro là Esatto lì Non è spaccato eh Non vorrei dire ma mi sa che è a destra E' pieno di gugab Ok ok lascia stare Aspetta aspetta Vai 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 Ok non può Non può Sì a sinistra Vai devi andare Porco dio Sì a sinistra Sì a sinistra Eh fra ma avrebbe ucciso Trastala Ma cosa ti avrebbe ucciso? Se toglie il defuser ha perso Zero secondi Fra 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 ascolta A zero secondi quando finisce il tempo Lui non può fare niente Sta plantando Mariaccio grazie per i tre mesi Quando mancano zero secondi capito? Brutto mongoloide Bruscia Ma io Gianco lo amo anche per questo Abbiamo invitato se o no? Viene Cos'è sto rumore in satana? Mamma mia Fessi sempre alla ventaggia Ancomento E' bruttissima Quindi quella Quella milla Ma dove sta Ma che posso spaccare da sopra? Sono su Sono su Ah ok Oh frifri Indietro Bella Mi piace Ah ok Mi piace Oh Stop E' brutta No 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 Lo No No Solo queda un enemigo. Bomba localizada. Ok. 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 Ciao a C. Non scappi E becca a testa la zucchina va Che boss è un mongoloide Questa va su una raga di Twitch moment Ma brutto mongoloide push Oddio Cazzo 50 punti raga Sono diamanti fallati Ma poi ora ho uno Ma che cazzo non mi merito neanche l'argento Grazie